Ciao ragazzi, vi filmo una breve introduzione al video perché non ho fatto un'introduzione quando l'ho girato, ormai sono a casa, però in breve, alla fine delle nostre ferie del 2023, eravamo in Trentino, abbiamo visto che l'ultimo giorno in cui eravamo lì c'era una giornata pazzesca di sole e ci è saltato il pirlo di andare a fare un'ora di strada di macchina, perché eravamo in un'altra valle, a fare l'Antelao, che è un monte che ci ha sempre affascinato tantissimo. La vedevamo sempre quando andavamo a Cortina, quando siamo andati per le gare di trail eccetera. Avevamo visto un sacco di video della salita, ci siamo informati sulla via, una salita super affascinante, e abbiamo deciso di provare e niente, avevo la visione. No, non sono dei cetriolini. È porridge. Esatto, lei invece con la convinzione perfetta come sempre. Partenza, luce pazzesca, video su video. E cosa Siamo dici? carichi? Che carichi? Abbastanza. Oggi è anghindato come un pischello. E niente, ci proviamo raga. Siamo carichi e ce la mettiamo tutta. Attaccare! Ed eccolo in tutta la sua magnificenza. Immensitudine. Facciamo forza la piccola. Pelmo, bellissimo. Saliamo verso la prima difficoltà, la bala, esatto. Dovrebbe essere un terrazzamento roccioso abbastanza esposto, quindi occhi aperti, diciamo. E poi sopra lì le aste inferiori. Guida turistica, si apre l'anfiteatro. Stefane, Seguite. non si seupa. Siamo sulla bala, un terrazzamento roccioso, diciamo. Là dietro una persona che penso sia Dio. Uno stambecco in arrivo. Sì. Nudo, senza niente. Andiamo di qua. Primo pezzo della bala fatto. Vediamo un po' di qua. Ci sono mini, dovrebbe essere giusto. Vabbè, vabbè. L'aste, ci siamo. Questo è il pezzo delle laste inferiori. Oggi giornata veramente allucinante. Quel ghiaino qua. Quel ghiaino fastidioso. Come quando al mare ti rimane la sabbia nel costume. Che fastidio. Eccoci, siamo al passaggino. Fine laste inferiori, forse c'è ancora un pezzettino, non lo so. Comunque qua una disarrampicata delicata e poi un caminetto delicato, quindi due passaggini. Vediamo di farli. Siamo alle famose laste superiori.
sale, tendenza è sostenuta. Cioè, a star fermo a fare il video onestamente fanno male le gambe, mi fanno male i quadricepi, sono in tensione, infatti chiuderò qua il video. Fine delle aste, siamo a 3080 metri, l'ultimo pezzettino qua sotto allestito una piccolissima corda fissa, ci sta. Guidato tra amici, però siamo in vetta, è stata tosta. Tempo incontrati, aspetta, ci presentiamo. Silvia, piacere. Matteo, per gli amici trail lovers. Discesa a valle. Ce l'abbiamo fatta, è stata una giornata magica, pazzesca, una vetta incredibile, sto anche bevendo una birra quindi la sto rendendo ancora più incredibile la giornata. Esatto. E la paga lui. Esatto, quindi l'ha presa gigante, come potete vedere. L'ha presa Matteo. Il suo stile l'ha presa gigante, è incredibile, l'ha presa sempre piccola, oggi gigante. Che giornata, che vetta. La rifarei Limonata 2000 la volte. birra, dai. E lì c'è il Pelmo, io sto volando. È stato bellissimo. Mi è piaciuto un sacco, ragazzi, proprio la mia Brava, vetta. super. Non esposta in pochi pezzi brevi, quindi non li ho sofferti. La stogni una goduria. Con le scarpe che ho addosso li facevo anche di corsa se volevo. No, volavo, proprio bello. I canalini, giusto brivido, ma ci stavano alla mia portata. Mi è piaciuto davvero tanto, proprio tanto. Davvero. Cosa dici? È stata una scelta Cazzuta. da bingo fare l'anterano. Sì. Vetta cattiva, spigolosa, Oh, lo hai detto alle 4? Lunga. lunga. Non puoi togliere l'attenzione fino a quando sei qua. Non lo so, boh. Poi abbiamo incontrato Luca. è La stato discesa più incredibile. della salita. incredibile. Mamma mia. Sono un po' emozionato. Giornata magica. Poi, cosa ancora più divertente, ragazzi, su Civetta abbiamo incontrato un ragazzo di Belluno Ah sì. che durante l'alta via lui saliva sempre dalla nostra ferrata e oggi l'abbiamo ribeccato sull'Anterano, incredibile. Ditemi voi. E niente, questo è il racconto della nostra salita all'Antelao, è una salita goduta, bellissima, rifarei 1000 volte e spero che il video vi sia piaciuto e a presto!